Qui siamo a Gazimestan, è il monumento fatto costruire da Milosevic in ricordo della battaglia di Kosovo-Poie. Ricorda la battaglia che appunto si è svolta tra turchi e ottomani nel 1389 ed è proprio uno dei miti fondanti della cultura serba. Sul monumento è iscritta in lettere di bronzo la maledizione a tutti i serbi che non avessero partecipato alla battaglia, alle loro famiglie, ai loro figli, ai loro posteri e ai loro ancestri.